Il Veneto dei veleni finisce nel mirino dell'ONU, l'utilizzo eccessivo di pesticidi, in particolare nelle aree di produzione del prosecco, il caso PFAS a cavallo delle province di Vicenza e Padova, le operazioni di bonifica e riqualificazione ambientale troppo lente a Porto Marghera, l'eccesso di casi di cancro e altre malattie gravi nell'Interland veneziano. Sono alcuni dei capitoli portanti del rapporto del relatore speciale dell'ONU, la missione un anno fa in Veneto e ora in questi giorni le conclusioni. Questo è Sveglia Veneto, il primo podcast dedicato all'informazione vista da Nord-Est. Oggi è venerdì 16 settembre 2022, io sono Jack Calcetto. La prima notizia del giorno riguarda ambiente e salute nella nostra regione, quindi il Veneto dei veleni che finisce all'ONU nella relazione di Marcos Orellana, relatore speciale dell'ONU, che appunto dal 30 novembre al 13 dicembre 2021 si è recato in Veneto, era presente in Veneto per indagare su sostanze tossiche e diritti umani. Ha viaggiato nei territori italiani più colpiti da casi di inquinamento, quindi non solo il Veneto, in realtà fra Roma, la Puglia, la Campania si è spostato, ma appunto anche a nord-est. La missione voleva valutare il livello di tutela dei diritti umani in Italia, il rapporto a sostanze e rifiuti tossici, studiando gli effetti avversi dei prodotti chimici, della gestione dei rifiuti, dei pesticidi, della contaminazione industriale sui diritti umani. Per questo Orellana si è confrontato con esponenti di governi e regioni, rappresentanti della società civile e delle comunità interessate. Ora esce il suo rapporto, a giorni verrà presentato dalla sessione delle Nazioni Unite. Sui quotidiani locali di oggi ci sono alcune anticipazioni, in particolare legate ai 3 capitoli dedicati alla nostra regione, che viene accostata all'Ilva e per esempio alla Terra dei Fuochi. Insomma, i temi, come ho detto, sono quelli della bonifica di Porto Marghera, dell'inquinamento da PFAS, ma anche dei troppi pesticidi utilizzati nell'area, ora patrimonio UNESCO, tra l'altro, della produzione del prosecco, per i quali Orellana esprime preoccupazione per l'aumento definito significativo, in particolare nelle zone appunto di produzione del prosecco, tanto più a fronte di un calo del loro uso in Italia nell'ultimo decennio. Il Veneto ancora è uno dei più grandi consumatori di pesticidi per ettaro, si usa l'equivalente di 1 metro cubo di pesticidi per abitante per anno e siamo in 5 milioni. Il rapporto si conclude con delle raccomandazioni da parte dell'inviato ONU, diversi suggerimenti per la tutela dei cittadini veneti, appunto all'interno delle raccomandazioni alle autorità italiane. Il dossier invita espressamente il governo a rafforzare l'impianto legislativo, ad accelerare i tempi della giustizia contro i responsabili dei crimini ambientali, allungando i tempi delle indagini per evitare prescrizioni troppo celeri. Dipende dato che in Veneto, ad esempio, non si è protetto la popolazione dagli effetti di sostanze tossiche, vedi appunto il caso PFAS, ma anche i casi sopra la media di tumore in alcuni paesi, con un invito espresso ad accelerare le bonifiche a Porto Marghera, come nella Terra dei Fuochi. L'altro fronte è quello della diffusione delle buone pratiche, come il progetto Sentieri, e poi il PNRR. Il futuro governo è invitato a utilizzarlo come risorsa primaria nella lotta all'inquinamento. Questo la conclusione dell'articolo di Andrea Passerini sui quotidiani del gruppo Gedi di oggi, che dedicano poi un'altra pagina a 2 delle questioni citate, quindi Marghera, il caso della bonifica che procede a rilento. A fine 2016 era stato risanato soltanto il 14% delle aree. I paragrafi che citano e che riguardano il petrolchimico trattano di 157 casi di malattia e decessi causati da esposizione a monomero di cloruro di vinile. Il sito della regione non include informazioni successive al 2019, si legge nel dossier, riguardo appunto alla bonifica del sito di Porto Marghera, e poi si parla anche di PFAS, colpite 300.000 persone intaccando la catena alimentare e l'inquinamento in 3 province. Vengono citate le parole di una mamma all'interno del dossier ONU: tragico avvelenare un figlio con il proprio latte.
La regione ha adottato misure e ha denunciato, ma non ha avvertito le comunità. Questo sostiene il dossier ONU. Per quanto riguarda il Veneto dei veleni per oggi è tutto. Chiudiamo con 2 notizie flash. La prima riguarda il lavoro e in particolare la sicurezza sul lavoro. L'ispettorato del lavoro non trova personale, rischia di rimanere senza personale, tanto che ora sono a rischio i controlli nelle aziende, mentre si continua a morire di lavoro nella nostra regione. Dal 1 gennaio al 31 luglio ci sono già stati 60 decessi. Il problema degli ispettorati nazionali, degli ispettorati del lavoro in Veneto qual è? Che a Belluno e Vicenza nessuno dei convocati, quindi per l'assunzione, si è presentato per entrare in servizio. A Padova solo 6 su 17, a Verona 1 su 6. Insomma, gli ispettorati del lavoro non riescono a reclutare personale, non riescono a colmare le carenze di organico, questo nonostante i concorsi svolti. Questo molto probabilmente perché le condizioni di lavoro non sono così favorevoli all'interno appunto degli ispettorati sul lavoro. Un problema serio, perché rischiano poi di non esserci abbastanza funzionari per permettere di svolgere effettivamente i controlli nelle aziende. L'ultima notizia di oggi riguarda l'Alzheimer. Ha approvato il piano regionale per l'utilizzo del fondo per le demenze, dotato di un finanziamento di quasi 1 milione di euro, 962 mila euro precisamente, provenienti da finanziamenti statali. 641 mila euro saranno impiegati quest'anno e 320 mila nel 2023. La giunta regionale approva l'utilizzo appunto di questi fondi che sono nazionali. Obiettivo: sostenere la persona e la sua famiglia nell'affrontare l'evoluzione della malattia neurodegenerativa, che ha un enorme impatto sociale. Tra i punti del piano c'è l'implementazione, la valutazione e la diffusione di interventi di teleriabilitazione con il supporto di un software chiamato Informa, realizzato ad hoc per la stimolazione e riabilitazione cognitiva da realizzare nel contesto di vita del paziente. Azienda Zero dovrà poi valorizzare gli esiti del piano promuovendo l'innovazione tecnologica, il governo della ricerca clinica e organizzativa, svolgere tutte le attività amministrative e contabili connesse, monitorare l'andamento delle azioni, definire i programmi di formazione, verificare gli obiettivi tramite una serie di indicatori in collaborazione con un gruppo di lavoro già istituito con decreto del direttore della direzione servizi sociali nel 29 aprile 2022. Insomma, 1 milione di euro di fondi statali per l'Alzheimer, per il sostegno e l'accompagnamento del malato e dei suoi familiari lungo tutto il percorso di cura. Per oggi è davvero tutto, grazie per aver ascoltato questa puntata di Sveglia Veneto. Noi torniamo a sentirci lunedì mattina. Nel frattempo a tutte e tutti un buon fine settimana.